Grazie ragazzi, grazie ragazzi Dai Basone Dai Basone Ah, ah Sulle tante Bene a tempo Ti parte? Ti parte? E canterò Forza Maggiore faccio un gol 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 Forza Maggiore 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 La lalalalalalalalalalalala Forza, magone! L'hoga te lo chiede dai! Forza, magone! L'hoga te lo chiede dai! Forza, magone! La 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 Grazie a tutti.